Mi raccomando, aria da nobile, tu sei il conte Armando Duval. Devo io. Lei è una donna molto capricciosa. Tu entri e dici, Margherita... Magari è una pizzeria. Carricciosa, non ti dico. Sparta con questa. Stia attento, l'attrice sputa come un cammello. Non la sopporto più. Margherita. Armando. Margherita. Oh, Armando. Spartago, Margherita. Armando. Spartago, Margherita. Armando. Era ora. La vostra vista sola. Eh? La vostra vista sola. Un'intervista sola. Mi piace il gorgonzola. Vi piace il gorgonzola? Ma cosa dite, Armando? Io sono devastata dall'amore. L'amore è un perverso folletto. L'amore è diverso sul letto, eh? E provoca lutti nel cuore. E provoca rutti de core. Sì, sì. E presso parenti ed amici. L'espresso fraterni e Parigi. Alberga una terza leggenda. Eh? Alberga una terza leggenda. Alberta si è persa la leggenda. Armando, parlate! Non sembra voi siate malata. Non sempre vi siete lavata, eh? Cazzo. Sappiate che io sono un mutante. Oh, sì. La mia essenza muta. Come il vento. Vi adoro quando siete... Vi adoro quando siete... Così, mutante, senza. Con le mutande, senza. Armando, dite cose deliranti. Sono un verme e solitario. Sono un verme solidario. Scusate, signor Conte. Dici d'Ancella. Dici d'Ancella. Dici d'Ancella. Dici d'Ancella. Dici d'Ancella. E l'ho detto. Dici d'Ancella a sta compagno. Ora cantate pure. Cosa c'è, Giusefini? C'è il Conte Duval che chiede udienza. Ma poi fa un equinozio. Il Conte Duval so' io, so' me, so' io. No, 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 no. Come no? No, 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 no. No, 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 no. Ma Duval, padre! Ma padre Duval. Duval. Tra i mesi di prove, buttate via. Oddio, questo dirà la critica. Padre. Dov'è? A lui. Padre. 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 Sappiate che io sono infermo nelle mie precisioni. Sono serio e positivo. Sono siero positivo. Basta. Evitiamo le dispute. Mi è sempre stato in viso il disputare. So bene di preciso. So bene di preciso. Come disputarvi in viso. Per questa insana passione, mio figlio trascura il lavoro. I nostri terreni sono abbandonati. I nostri coloni rompono nelle nostre case. Io non permetto oltre. Io non permetto oltre. Che rompano i coloni. Che rompano i coloni. No, io questa non la dico. E va bene. No, io la dico. Ma non la dico. Che si dice, Rivo Brosa? Ezzuto. Ezzia. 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 Ezzia Conte. Ezzia Conte. Lo sacrificherò. Nascerò vostro figlio. Giuseppina. Sì. Abbazza il culo. Oddio, madame, sta male. Presto, un dottore. Eccomi. Però che velocità. Che hustle. Dottore, sentite se il cuore pulsa. Il cuore sentite se... Se pulsa. Siete se pulsa. Ancora pulsa. Ancora pulsa. Dottore, ditemi tutta la verità. Dottore, ditemi tutta la verità. Parlate. A cuor nudo. Parla da gornudo. Che c'è? Alla tosse. Tornar potessi indietro. Tornar potessi... Me lo misero. Indietro me lo misero. Armando. E' morta. Esalo l'anima. Che vuol dire? More. Perdonami, Armando, se non conoscerai mai la dolcezza del mio... Quante lettere? Ma che deve dire? Amore. Amore. Sentito, Babbo? Sentito, Babbo? Non conoscerò mai la dolcezza di Margherita. Non conoscerò mai la dolcezza di Margherita. Che mi è ignota e a me ignota resterà. Che mi ignota e mi ignota resterà. Espetta. Espetta. Un tancio. Un tancio. Ai ho! Ai ho! Ai ho! Ai ho! Ai ho! Ai ho! Ai hai! Ai tu! Ai tu! Ai tu! Anpassa la musica! Lo resta te. Si. Un belino. Un belino. Un belino. Un belino. Grazie, grazie. Vi faremo un bis. Che mignota e mignota resterà. Che progetti ha per il futuro? Guardi, prima di tutto non abbandonerò mai il mio doppiaggio. Lei sa che io doppio la famosa serie Topics, no? Non conosce? Il Topo, quello... Quello, la voce è la mia. Complimenti. Grazie. E poi sto pensando seriamente, arrivato a questo punto della mia carriera, di scrivere un libro di ricordi della mia vita, intitolato proprio le mie... Memoria. Memoria, bravo. Ma lei come spiega questo grande successo comico recitando un testo drammatico? Non aspettavo questa domanda, ma vede... Il confine fra la comicità e la drammaticità è molto labile, signor. Vi faccio un esempio. Io pianto. E poi rito, vede? Comunque le camerie della signora è stato un successo della... Madonna che è successo che è stato. Un'estate al mare Voglia dire mare Fare il bagno al largo Per vedere da lontano gli ombrelloni, orioni Un'estate al mare Grazie a tutti.